L'avevo detto, quello si è già imbarcato. Giornata, ti ho portato un medaglione che la Madonna della catena, che ci protegge. Grazie assai, dalla Carmela, è la stessa cosa. Giornata, canta pure l'avvocato. E io ti parlo in nome di tutta l'imbarcazione della quale io la rappresento. Ti volevamo abbracciare, ma fa lo stesso. Il mare che ci divide ci unisce nell'affetto. Gennà, tu sei stato sempre un amico verace. Avrai fortuna e la fortuna tua sarà la nostra. Tutti quanti. Che mi stai spiegando? Quello non ti sente. Il vento se la porta via. Il pensiero vola. Pure l'onda del mare. Ha detto bene l'avvocato. Io dico sempre bene quando parlo. E parla pure quando dormi. E a forza di parlare ci viene sente. Ma qua, qua bisogna bere. Andiamo, vi tu. Andiamo, andiamo. Appena sbarcati da Ischia ci hanno detto che Gennaro si imbarcava per la Cina. Ci siamo precipitati, ma troppo tardi. Erano 3 mesi che non lo vedevo, noi stavamo fuori per la pesca grossa. Mi avrebbe fatto piacere di... Io gli volevo dire che... Beh, fa lo stesso. Vi ringrazio. Gennaro è stato per me più che un padre. Ha fatto tanto per povera mamma mia che non ha avuto mai bene. Io allora non capivo niente. Mio padre sarà imbriacato per quella che oggi è la mia madrigna. Potevo partire io al posto suo. Questo gli volevo dire. Tanto io non ho più nessuno. Fate male a parlare così. Siete tanto giovani. Gennaro me lo diceva. Vita è sempre triste. È vero. Lui invece ha l'allegria nel cuore. Adesso poi, scrivendomi di voi, le parole, a me sembrava esagerato. Scusate, io non vi conoscevo. E che diceva Gennaro di me? Ah, tante cose. Aspettate, l'ho ancora qui. Vi leggo la finale. Ecco. L'ho vista sul balcone. Stava innaffiando i fiori. È una bellezza. Mi sono presentato, domani andiamo in chiesa. E il matrimonio è fatto. Già. Così, da un giorno all'altro. Qualche volta capita. Si fa presto a volersi bene. Già. E adesso mi ha lasciata. Vuol tornare ricco. Ma io non ci capisco niente. Ma come dico io? Quello si sposa con una donna che non è più ragazza. Anzi, vedo ad un marito che l'ha lasciato il ben di Dio. E nemmeno sono passati 15 giorni dalle nozze che lo sposo si imbarca per un viaggio che non sa quando ritorna. Questo è il sentimento di un marinaio che si è fatto suo. Gennaro vuol farsi una posizione a sua propria personale, che è quello della moglie. È meglio che ognuno si faccia i fatti suoi. Or dunque, gli capita un grosso affare in Cina e va in Cina. E poi pure più là. Gesù, più là della Cina. E chi ci sta? Ma tu che vuoi da me? A mia non sembra chiaro e Vito non si vede. Se io ero Gennaro non mi sarei imbarcato. Sei furbo e malizioso. Catanese sogno. E io non sogno mai. Per questo che non do importanza a quelle che riguarda la donna in generale. La femmina per me è un essere inutile e spregevole, anche se appetitosa e delicata. E devo confessarlo, a me mi piace assai. Per questo ci gira attorno. Mi spasso. La faccio innamorare
e quando è cotta bene, io me ne va. Lei gagna e io passo. Oh, permettete. Oh, Fabrizio, di là! No, no, Fabrizio! Però quando saluta è proprio un signore. Pare che il padre suo fosse avvocato, proprio avvocato. Un padre? Ma non padre padre, il padre l'altro. Ah! La mamma sua era buona storia. Ma che cosa mi state contando? Che cosa mi devo ricordare? Io non vi ho mai conosciuto, io non vi conosco. Non vi arrabbiate, sarà per un'altra volta. Vi conoscerete. Se un'altra volta vi azzarderete di fermarmi, lo faccio due occhio tanto. Oh, vi bacio le mani e bonsoir, madame. Bonsoir, sto morte e fam. Oh, Marino, mi lascio! Quello ogni volta che mi vede si bizzarrisce. Posso perdere tempo con lei. E poi non ne vale la pena. Amore con voi. Amore come un mele. E Vito non si vede. Tadda sapevo usare, si devo consolare. Assundi, vieni acca, vieni c'è. Guarda. Oh, mamma mia, e quella neanche si è sposata. Appena il marito si è imbarcato, lei subito ne ha pescato un altro. E non ha scelto mica male, eppure di primo pelo. Chi tanto e chi niente, pozza schiatta. Andatela sì! Guardate che bella scena! Concetti! Concettina! Che c'è? Affacciate un po'! Un momento! E ben presto! Siamo un gem. Avessero a credere che ci interessiamo dei fatti loro. Cammina, cammina. Concetti! E che ci vuole? Ecco! Quello è il mio balcone. I fiori sono la passione mia. Che bellezza! Stretti, stretti nell'estasi d'amore. Sono belle quelle rose. Rose di maggio. Tra poco cadono le foglie e restano le spine. Donna Carmè, donna Carmè, vi ho visto al porto. Siamo rimaste sole, senza marito. E che volete fare? La forza del destino. Povero ciccio mio, anche lui si è imbarcato pieno di speranze. Ho comperato queste due candele, che la Madonna lo protegga, lo liberi. È vostro parente? No, è un amico di Gennaro. Bene, brava. Certo, meglio che ci consoliamo tra di noi, ambo i sessi. Permettete, scusate. Vi ringrazio. Dovere. Buonasera. Carmela. Vito.
sta una rosella che adora che dà. C'è sta una bucchella che fa se che dà. Carmesia più bella di rosa per me, e vase più dolce ma venen a te. Non abbiamo preso nemmeno due quintali di pesce. Si vede che hanno emigrato anche loro. Io credo alla iettatura. Noi abbiamo la iettatura. Io sono cristiano, non credo a certe cose. Uno di noi ha un grosso peccato da scontare. Calluna, calluna, cammara, cammara. Chiamami tu. Uno di noi ha un grosso peccato da scontare. Ce l'hanno tutti con me, e con ragione. Non è tua la colpa, è la femmina che deve guardare all'onore suo proprio personale. L'uomo, si sa, è cacciatore, anche se è pescatore. No, Pasqua, ho rubato all'amico mio che mi ha fatto del bene, e il Signore mi castiga. Mi sento male, è un respiro buono. Se ti deve consumare così, cambia strada, non passarci più. Cambiare strada, quando ti sei abituato. È come una malattia che hai qui dentro. Una catena. La catena si spezza. Già, la femmina per me è sempre stato un gingillo, un trastullo, un balocco. E ci ho giocato come ho voluto io. Quanta femmina ho sentito chiagnere, ma nessuna pietà. La donna bisogna tenerla sottoposta. Pasqua! La mia signora. Stanno già tutti a casa, pure il capitano. E tu sei sempre l'ultimo. Con quel bel tipo. A casa la faccio mettere in ginocchio. Che stai dicendo? Che vengo subito. E quando esce, muovete. Cambia strada stasera, vedo. Innalziamoci un po' da questo livello basso. Ti aspetto al caffè e mettiti quel vestito nuovo che sembri un principe reale. Sì, Carmela, buon gusto. È stato un bello regalo. Quando andiamo a spasso insieme ci guardano tutti. Sembriamo dei figurini di Parigi. Che vergogna. E tu sei come il presidente di corte di Cassazione che vede la colpa in ogni luogo. La colpa non esiste, Vitù. Lui non condanna lì. È tutto regolato dal destino. È finita la predica. Si può sapere che dite? Ti aspetto al caffè, mettiti il colletto. Volevi invitare Don Vito a cena. Sono certa che farà piacere pure a te. Don Vito non ha bisogno di noi. Altre conoscenze altolocate, dove si mangia con la forchetta e la tovaglia. Cosa mi ha preparato la signora? Fasulle. Che? È sempre fagiolo. E che voleva l'avvocato, la gallina? Sarà sempre ben accolto il mio detto coniugale. Avvocato? Ma che avvocato sei? Sei pescatore, beh, anche i pesci li pigliano sul serio, amma. Allora, allora. Pasqua! Speaking of... Thank you.
La ronna è malamente crapicciosa e chi ci perdo tempo ora accise. Su, e sali. No, me ne vado a casa. A domani. Aspetta. Scendo giù. Ti devo parlare. Cosa? Non mi vuoi più bene? Ci stanno sempre spiando. E poi parlano, parlano. Ormai tutti lo sanno che ci vogliamo bene. Sì, tutti lo sanno. Ma che hai, paura? No, non è paura. Allora? Allora io vado a casa. Mi sento male. Non ti agitare. Sì, va a casa, sei stanco. Ti devi riposare. Ma prima di dormire mangia qualche cosa. Oggi non aveva a che fare e ho preparato quel dolce che piace tanto a te. L'ho mandato a tua madre. A Donna Rosa. Te l'ho detto tante volte, non è mia madre. Mia madre è nata cosa? Tua madre non c'è più. Donna Rosa ti è madrigna, ma ti vuole bene. Donna Rosa non è mia madre. E va bene. Sei come una creatura. Oui, donna Carmè. Donna Carmè, avete lo video da vostro marito? Neanche do mio, niente, niente. L'ultima lettera l'ho avuta 3 mesi fa dal Cingin, Cion Cion, che sa, c'è un paese da Cina. E poi niente più. Cosa sarà successo? Almeno vostro marito è giovane, forte. Lui può sopportare. Ma povero ciccio mio, quello è vecchio. E quel legno mercantile è più vecchio di lui. Gliel'avevo detto tante volte, non ti imbarcare, è pericoloso. Ma lui, ma che? Se l'era messo in testa di tornare ricco. Vedrai, diceva, vedrai. Avrai più brillanti tu che la Madonna del Carmine. Sì, infatti l'ho visto. Domani mi dovrò impegnare pure il letto. E lui, chissà, chissà. Tornerà, tornerà. Non dubitate. Eh sì, ma intanto almeno voi ve la siete spassata un poco tutto questo tempo. Ho fatto quello che ho potuto. Lo vedo, lo vedo. Ma io sono una povera scema, non so far niente. Mi dispiace per voi. Avete ragione. Buonasera, Don V. Buonasera, donna Carmè. Ah, beati voi. E non faccio più chiacchiere, solo chiacchiere. Sono una povera scema, non paga niente, non serve, non faccio fa niente. Chiacchiere, chiacchiere, la mente. Sei stanco? Vatti a riposare. Buonanotte. A domani. E anche un bacio. Carmè, se entra qualcuno. Te voglio bene. E che mi importa? Gente cattiva che parla. Lasciali parlare. Una donna, sempre la stessa. Porterà denari. Donnerò tanti denari. Oh, vid! Io sapevo che eravate già rientrate con la barca e credevo che fossi da... Donna Carmela. E ditelo, tanto non siate di famiglia. E poi che c'è di male? Quando si è giovane si ha il diritto di volersi bene. La vita è così breve. Bisogna approfittarne. Certo, certo. Senza amore non si può campare. E allora non si ha. Noi abbiamo fornuto i campà. E voi no. Voi avete una figlia giovane, bella, che vi vuol bene. Come mi sarei piaciuta tenere una figlia così. E invece niente, morirò zitella. Vitu, avrai fame. C'è una sorpresa. Il dolce di donna Carmela. Ah, te l'ha detto, quella è una santa, pensa a tutto. Guarda che bellezza. Che odore. Io non mangio. Non ho fame. Sempre lo stesso. È malato qua. Ma pure qua però, Thank you.
cammina giorno e notte sempre così, suonando come zampognare alla notte di Natale. Pare che da giovane ha commesso un gran peccato e ha fatto un voto alla Madonna della Neve. Tutte le sere accende una candela dinanzi a quell'immagine, poi si butta in ginocchio e prega, prega. Ma volito basta, grazie. Un momento. Si fatta una vesta scullata, nu cappiello, quei nastri e quei rose, di vammieta tre o quattro sciantose, e parlava francese a così, fui la triera che t'aggi un comprata, fui la triera fuleta io sì. T'aggio voluto suena a te, tu m'hai voluto bene a me, ma non chiamami più. Vedo, quanto sei bella, ma pare un signore. E te ne va così, senza salutare mamma tua. Scusate, nunzia te, vi lascio la buonasera. Buonasera. Ed anche a voi, donna Rosa. Mi chiamasse una volta mamma. Mi vede così giovane e non tiene il coraggio di chiamarvi mamma. No, quello fa per dispetto, è cattiveria. E non tengo più a nessuno che mi va bene. Pensate alle carte, donna Ro. Danari, tanti danari. Speriamo bene. Scusami se ho tardato, ma non è colpa mia. Che hai fatto all'occhio? Niente. Non voleva farmi uscire la signora. Quando poi mi ha visto con sto cappello in testa. Non lo può vedere questo cappello. Ha incominciato a stillare come un'aquila, tanto da far uscire tutto il vicinato. Allora non ci ho visto più. Ho sbattuto contro la porta. Ma non fa niente. Eccomi qua. L'ho avuto vinta io. Ho lasciato che chiedevo con me la creatura. Ed ora pensiamo a noi. Bisogna vivere. Ha salutato te quel tipo così curioso? Gente simile non l'ho mai conosciuta. Il signore mi ha punito. Io con le mie conoscenze mi sarei potuto unire con una signorina dell'alta società. Invece sono andato a cascare con quella lavandaia. Io mi sento un signore. Ce l'ho nel sangue la signorinità. Caggia fa. Non è mica colpa mia. Ognuno nasce a vivere in amarezza. Chiamami tu. Dove? Lo so io. Vedrai che ragazze, che bravi guaglione. Là non dicono bugie, non tradiscono nessuno. E quando ti sei spassato, ti dicono pure grazie. Ah, fanno musica. Si balla questa sera. Siamo capitati bene. Avvocato, stasera non c'è posto per la borghesia. Abbiamo la flotta marina, quella inglese. Gli piace di ballare a quei ragazzi. E hanno sempre sete. Una dozzina di bottiglie e li facciamo contenti. Aspetta, capua. Se quelli sono inglesi, noi siamo partenopei. E vogliamo ballare pure noi. Sembra allegra di indacchella casa. Perché non la conoscete? Io no. Mi dispiace per voi. Stasera non potete entrare. Oh, mamma mia. Allora, quante bottiglie? Facciamo sei. No, è meglio sette. Avete avuto paura?
È proibito per noi stare in mezzo alla strada, ci possono arrestare. Vi raccomando, però, fatemi fare buona figura. Quelli sono abituati a bere bene. Non dubitate, con un bicchiere di questo vino sono già ubriachi. Sono passate. Ah, la capuana. A passione mia. Vieni qua. Vicino alla porta ci sono le correnti d'aria e ti potresti raffreddare. Andiamo, non fare la smorfiosa. Vuoi una massata, un vermut? Vieni qua, bellezza mia. E io posso spendere, sai. Tanto ho già perdute 3 bottiglie. Dici, ce la vogliamo giocare? Merita. Te lo dico io che merita. Vieni qua. Ah, vieni qua, pare che c'è manucana. Ora, state quieto, non fate il teatro. Non hanno il senso della signorilità. E voi lo sapete, le ragazze di quella casa nel mio locale non ci devono entrare. Ma perché sei entrata? Aspetta pure. Non le dar retta, sono geloso. Fatti vedere. Ah, che ti dicevo, vici? Questa è roba finazzai. E levati sto cialdo. Ok, A me! La volete finire questa commedia? Vi caccio fuori a tutti! Ma esci, capua! Ma quante volte te lo devo dire? Finalmente l'ha capita! E allora esco pure io! Tacca! Io ne ho 7 e tu 2! Questa è una prepotenza! Gioca! Scopa! Scopa! Come vi chiamate? Non avete sentito? La capuana. Solamente? Sono nata a Capo. Ma io pure sono nata a Napoli e mi chiamo Vito. Come a me, Cristina. Ma io sono Vito, Vito Amante. E io, Cristina, la capuana. Ma il cognome non lo tenete? Basta il nome. Bisogna stare allegri. Così dice la padrona. Bisogna stare allegri. Ma perché siete venuta a Napoli? Vi dispiace? A me? No. Per voi? Oramai. Vi ho fatto rattristare. Scusate. Scusate. Non l'ho mai sentito dire questa parola. Beh, è naturale. Certo. Figlia Capua, state attenta, non è fagate. E aspetta che mo vengo pure io. Non uscite mai da quella casa? Quasi mai. Vi avrei voluto vedere. Domani sera potete entrare. No. Là dentro no. Allora possiamo venire pure noi. È impossibile, stasera è strada militare. Iam. Venite domani sera che qualche bottiglia ci rimane. Non abbiamo bisogno degli avanzi, noi siamo dei signori. Lo sappiamo, avvocato. Cosa si deve sopportare? Noi in mezzo alla strada e quelle perché parlano una lingua. Che se c'eri stasera là dentro glielo insegnavo io come si balla. Ti facevo restare a bocca aperta. E invece bisogna tornare a casa a bocca aperta. Beh? Pensi alla capua? Ti piace? È bellino. Però mi ha fatto bene. Oh, io non mi sbaglio. Quella non c'è là. E se trova là, chi sa perché. È finito male sta serata.
Signore, toglimi questa pena che ho qui dentro. Non ne posso più. Non posso respirare. Gesù, fammi guarire da questo male. Un voto di salvare una femmina dal peccato. Ho fatto il voto. Salvare una femmina dal peccato. Acqua! Signori, abbavaggiare l'acqua con i muri. San Fugato! E aggiungi gnada a mummera fresca dell'acqua di Vavera. Uè, donna Carme, a quest'ora siete svegliata presto? Già, per vedere il signorino. Dorme? È già uscito. Ah. So 5 giorni che fa così, non so chi le dà la forza, lui che sta sempre malato. La notte sta fuori per la pesca, la mattina invece di riposare si mette la giacca. Esce. E voi non gli avete domandato? E che glielo domanda a fare? Quello non mi risponde. Lo sono scordato pure come dire la voce. E poi io credevo... No, non si è fatto vivo. Donna Ro, voi sapete qualche cosa? Non mi dovete nascondere niente? Ma che pazziate! Sapete quanto vi voglio bene? E come sarei contenta che voi due, eh? Se non vi foste legata a quello là. Che peccato. Sì, è un peccato. Sono una donna sposata. E non dovrei... Lo so quello che dice la gente, ma è colpa mia se voglio bene a Vito. Tutti lo sanno che ci vogliamo bene, e questo è il male. La gente parla, parla, parla. Vito ci soffre, e adesso non si fa più vedere. Ma guai a lui, donna Ro. Che vi siete messi in testa? E chi lo sa, qualche volta non ragiono più. Sono 5 giorni che t'aspetto. Io ho visto da dietro le persiane. Anche ieri eravate qua. E perché non sei scesa? Non posso. Riprendere un po' d'acqua. Un momento. Ti devo ringraziare. Di che? Della rosa. L'ho messa in un bicchiere con un poco d'acqua davanti alla Madonna. Che pensiero. E tu non ci vai a messa? E quando? Sarebbe troppo bello. Ecco, così. Come due che si conoscono da tanto tempo. Eh?
appartiene a quella casa. Porta disgrazia. Dentro non ci può dire niente più nessuno. Questa è la nostra barca. Io faccio il pescatore perché amo l'aria fresca. E mi piace il profumo del mare. È bello, mare. Siediti. Allora, non mi vuoi dire... Che devo dire? Che da 2 mesi mi trovo fuori di casa mia e che può essere che non la vedrò mai più. Tutto quello che è successo mi pare un brutto sogno. Non hai fiducia in me? Io non credo più a nessuno. Ma non è colpa mia. Sono stata ingannata da chi mi aveva giurato. E io lo credevo. Tanto da darle tutta la vita mia. Sono scappata per non vederlo mai più. Nessuno mi ha voluto bene a me. Nemmeno mio padre. Mi metteva tanta paura quando mi guardava. Tutti mi hanno fatto male. Pure qua a Napoli, appena sono arrivata, con l'inganno mi hanno portato in quella casa, io non sapevo. E adesso devo tornare là. Non mi posso muovere. Sono piena di debiti con la padrona che mi ha fatto gli abiti, la biancheria, lo scialle. Mi dà da mangiare tutti i giorni. E mi ha assegnato pure alla polizia. Io non c'era nata questa vita. Io non c'era nata. Non piangere più, Cristi. Mi hai detto che non hai più fiducia di nessuno. Hai ragione. Ma non ti scordare. Il Signore ci guarda e ci protegge. E quando noi crediamo che tutto va male. Cristi, sono contento. E respiro bene. Cristi, là in quella casa, tu non ci devi più tornare. Donna Concè, non mi riconoscete? Sono un po' cresciuto, eh? Sono Vito! Vituccio! Sono Vituccio! Entrate, entrate! Accomodatevi! Avanti, avanti, senza cerimonie! Era così, e mo come ti sei allungato? Ma non mi sono scordato di donna Concetta. Voleva tanto bene a mamma mia. Povera Assuntina. Era buona mia madre. Come voi. Ed io invece uno scognizzo che vi faceva tanto disperare. Voi ricordate? Se lo ricordo. Beh, adesso questo scognizzo è venuto qua per... Per presentarvi la sua fidanzata. Oh, piacere. E ancora una preghiera, dovreste tenerla qui con voi fino al giorno del nostro matrimonio. Ah, bene. E quando? Presto, donna Concè. Non bisogna perdere tempo, presto. Hai ragione, quando si trova una buona occasione bisogna approfittarne. E quegli occhi non dicono bugie. Brava, bella e onesta. Vito, non ti fa scappare. No, non scherzata così. Che vi ho fatto di male? Io non vi ho chiesto niente. Perché sola? Non te ne ha nessuno. Tutti le hanno fatto del male e non può credere.
Vito non è più l'uguaglione. Quando dà una parola la mantiene. Se non avete avuto fortuna fino a mo', vuol dire che adesso il Signore ha pensato a voi. Non può essere. Non può essere. Vito, mi sento bene. Ah, io pure. Io non credevo che uno si potesse sentire così. È facile, no? Già. E adesso pensa ad una cosa che hai desiderato. Più di questo. E di più. Ti voglio fare un regalo. Quello del nostro fidanzamento. Una cosa che dovrai tenere sempre con te. Collana ti starebbe bene. Cristi, che dici? Sì, mi starebbe bene, ma... Ho capito, niente collana. Nada così, ah. Quella. La vuoi davvero? Ti. Ci ho pensato tante volte. Non l'ho mai potuta avere. È bellella. Ha gli occhi celesti. Come umana. Guardando la rete che stanotte ha faticato bene. Va bene, capitano. Il Signore ci protegge. Hai fatto un voto. Sì. Ho fatto il voto di salvare una femmina dal peccato. Tra giorni mi sposo, Pasqua. Oh, mamma mia. E con chi? Una paura voglio. L'ho conosciuta quella sera davanti a quella casa. La capuana? Sì. E quell'altra? Non poteva durare così. Anche per il suo bene. E tu che sai parlare le farai capire. In fondo non è cattiva. No, non è cattiva in fondo. Ma io sta notizia non gliela do. E allora vai da Donna Rosa, ci penserà lei. Tanto io a casa non ritorno più. Dormirò qui, sulla barca, all'aria fresca. Tu dormi sulla barca, all'aria fresca? E io dovrei... Certo, come avvocato. Ah. No, questa causa non mi conviene. Oh, non va. Donna Carmen, con le calza? Una donna, ancora la donna, è sempre la stessa, ma è una persecuzione. Sì, è una persecuzione. Tu sei stata lasciata, tu sei stata inghiandata. Oi Carmen, dimmi di
senta, non si. Fatevi un'ora giù. Quello ha fatto un voto per salvarsi l'anima. Stava zitta, non parlate. Chi l'avesse detto finire così male? Gesù mi pare un suono. Che rovina. E non mi posso da pace. Ah, che belle sposarizie che faremo, eh? Donna Rò, quando ci rimangiamo questi confetti? A lingua vi dovreste mangiare, voi parlate troppo. E a me non mi va genio. Scusate, donna Rò, come non detto, e vi ringrazio. Mi avete dato un bello terno. 63 il matrimonio, 66 i confetti e 18 sangue. Sì, vedo sangue. A secco me lo devo giocare. Avete visto? Già ne parla tutto il vicinato. E se voi stridate così? E me dovrei stare zitta, dovrei essere contenta di quello che è successo. È meglio sposarsi una donna malamente che... Che volete dire? Che voglio dire? Donoro, voi lo sapete. Quello che faceva vita non era bene. E neanche bene quello che fate voi. Di mischiarvi nei fatti che non sono i vostri. Vito è amico mio. Ah... Bell'amico. E gliel'avete trovata voi, sta bella relazione? Io non faccio il sensale di matrimoni. Peggio. Voi siete il sensale delle disgrazie. E questa è una disgrazia grossa assai. Che dirà la gente? La gente già diceva tante cose. E Vito lo sapeva. E anche lei lo sapeva. Lo sanno tutti. È vero, don Pasquale. Che lo sanno tutti. Ma lasciamoli parlare, donna Rò. Un giorno si stancheranno di stare a bocca aperta. Non me la pigliate. Ma qui si tratta dell'onore di casa mia. Donna Carmè, voi non sapete. Io non so mai niente. Ma questa è una grande notizia. Sentiamo. Su, parlate. Io ho già parlato. Vi si doveva seccare la lingua prima di entrare qua dentro. Ah, e allora che ci veniva a fare? Si può sapere che state. Volete parlare chiaro? Donna Carmè, io non ve lo posso dire così. Vita si sposa. Ah... È una bella notizia. Questa non me l'aspettavo. Siete stato voi a combinare questo matrimonio? Certamente. L'ha sempre consigliato male. Ma ridere a quello svergognato che non tenesse il coraggio di portarla qui. Perché a casa mia non c'è traccia. Non c'è traccia. Non c'è traccia. Donna, non strillate che la gente vi sente. Se picciassero per i corna loro, che ne verranno certamente chissà quando. Tià, andate a consolarvi a casa vostra. Che vergogna, che vergogna. Vita Manda ha fatto un voto che fa onore a tutta la razza sua. Capite? Vita si sposa! Una femmina di strada! Peggio! Una femmina di... Vita. Quando sarai mia moglie, ti porterò con me in mezzo al mare, dove non si vede più la terra. Dove non si vede più la terra. Qualche volta il mare si fa cattivo e si balla. Tu hai paura? Con te non mi metto paura in niente. Madonna addolorata, vi chiedo questa grazia. Fatemi scordare questo amore. Sì, lo so, io finirò in prigione. Ma prima... Donna Carmen, ma perché hai parlato così? Perché tu non sai quel che sta soffrendo. E neanche Vito lo sa, se no non mi avrebbe fatto questa azione. Nunziata, davvero sapete dove sta? Chi?
Questa Cristina? Sì, stata donna Concetta, che era tanta amica da mamma e Vito. Nunzia, voi non potete dirmi no. Ma che volete? Portatemela a casa. Ma a chi? A sta Cristina. No, abbiate pazienza, donna Carmen, ma non è così. Ma perché mi sono sposata così senza pensare? Ad un uomo che non volevo bene, veramente. E se ero libera, a vita, nessuno me la portava via. Te lo dico io. Nunzia, io devo parlare a sta Cristina. Beh, che sta? Gesù, quella che era presumibile. Donna Rosa, Nunziatino e donna Carmela stavano tutto là. Ah, e si sono persuase? Sì, sì, tutto bene, non c'è male. Tu è meglio che non ti fai vedere. E neanche lei, per carità, avesse inteso donna Rosa le parole contro di me, contro di te, contro di lei, con una voce. Dillo a quella svergognata che non avessi il coraggio di presentarsi qui con quella mala femmina. Scusa, me ne vado. Mannaggia, ho fatto male. Ma io non tengo più la capa a posto. Non fa niente. Tanto io non ho bisogno di nessuno. Solo alla mia coscienza devo pensare. Ah, certo. Ma devi pensare pure a donna Carmela. L'ho guardato due volte di sfuggita, faceva paura. E adesso andiamo a bere qualche cosa. Mi si piegano le gambe. Chissà perché. Ci devi andare, quella può fare del male a te, a che la paura voglia una. Io non ci vado. Hai paura? Non so se hai paura. Tu sei ancora innamorato, di la verità. Può essere. E come sei? Reagisci. Sei tu che lo devi dire, se no quella non ci crede che hai fatto un giuramento sacro. Anche lei è femmina, ma è cristiana. Aspettate qui un momento. Donna Carmela, sta qua. Falla entrare. Bella figlio, trasi. Avanti, avanti. Eccola. Non fate cerimonie. Coraggio. E avete paura? Paura? E di che? Accomodatevi, Cristina, accomodatevi. Non avete paura, la signora è tanto buona. Avanti. Sedete. Se mi dovete dire qualche cosa, fate presto, perché me ne devo andare. Bella figliuola, Nunziata non vi ha parlato di niente? Sì, signora, mi ha detto qualche cosa. E che le avete detto? Qualche cosa, così. È vero che vi ho detto qualche cosa? E voi, che ne dite? A chi devo rispondere? A voi o a essa? Dovete rispondere a me, bella mia. Queste sono cose che mi riguardano personalmente. Capisco. Dunque? Dunque che? Come la mettiamo, questa storia? Quale storia? Ditemi un po'. Mi hanno detto che voi fate l'amore con Vito, il pescatore. Sì, signor. E che lui vuole sposarvi. Signor, sì. Beh, vedete, mi dovete usare una finezza. Dite pure. Dovreste dire a voi stessa che questa cosa non può essere. E perché? Voi sapete il perché. Non si è, parlate pure voi. Mi pare che può essere. Donna Carmela, io che posso dire? Certo, mi pare... Che cosa vi pare? Che... E parlate pure voi, bella figlio. Voi non dite niente. Che devo dire? Vi pare, non vi pare? Se non vi spiegate... Ci sono certe cose che non c'è bisogno di spiegarle. È così facile. Io non capisco. Adesso ve lo spiego bene, in modo che potete capire. Voi, a Vito, lo dovete lasciare. Perché questo fatto non può essere. Avete capito? Non può essere. Ci stanno tanti uomini sulla terra. È proprio quello che dovevate scegliere. L'intenzione vostra qual è? Di levarvi da questa vita che state facendo. Merci. Beh, io vi voglio aiutare. È giusto. Voi non potete continuare questa vita. Ma a Vito non ci dovete pensare più. Che ne dite? Io voglio a Vito. Sì, capisco. Parliamoci chiaro. Voi avete dei debiti. E ci penso io. Potreste avere delle noie con la polizia. Io ho delle conoscenze. Nessuno vi disturberà. Avete bisogno di denaro. Parlate. Non fate cerimonie.
Io posso aiutarvi e senza nessun interesse, così, perché certe cose le capisco. Vi ringrazio. Ma che volete? Io voglio avvito. Oh, madonna mia, e che capatosta che ti è? Mi dovete dire altro. Buonasera. Pensateci bene prima di uscire. Ci avevo già pensato, prima di venire qua. E tu credi che una femmina come te si può sposare a vita amante? Non ti vergogni? E voi, proprio voi, parlate così. Sì, si parla così perché non ho il diritto. Tu l'hai conosciuto mo, e io è tanto che gli voglio bene. E adesso vieni tu e te lo vuoi sposare. Una donna come a te, una mala femmina. No, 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 donna Carmela. No, no, no. Per quella bella addolorata che vi guardo, fatevi quieta, donna Carmela. Aspettami giù. Nunzia. Scusate. Carmela, questa cosa doveva finire. Per tutti e due. Ah, non ci avevo pensato. È giusto. Il mondo gira. Oggi una e domani un'altra. Carmela, ti devo fare una preghiera. Due, ti pare? Siedi. No, grazie, devo andare. Ah già, scordavo. C'è lei che ti aspetta giù. È scortesia. Carmela, ti prego, non parlare così. Non è quello che credi. Tu non sai quello che sta passando dentro di me. Ma te l'ho detto, doveva finire così. Abbiamo un grosso peccato da scontare. Hai fatto il voto. Salvare una femmina dal peccato. Ma ti sei scordato che è peccato per te. L'ho fatto per disperazione, Carmè. Oh. Questa catena mi pesa. Non ne posso più. E chi è che la porta questa catena? Tutte e due. Tu l'hai voluta e mo te la tiene, come a me. Basta, Carmè. Mi fa male. Qui. No, non è tua la colpa. E neanche la mia, se ci vogliamo bene. Perché tu mi vuoi sempre bene, vero? Sì. E adesso, pur adesso, quando sei salito per dirmi che ci dovevamo lasciare e non avevi il coraggio di guardarmi, perché già lo sapevi che non poteva essere. Carmè. Sì, sempre così, noi due. Faccio fatto nuvuta a Madonna da neve, si ma passa sta preda, ora è perenne la donna. Fa voglia, fa pensa, ti chiamo. Ta veca, ta senta, ta sonna, e nanna ce pienza, che nanna, casto e chie, non ponna, chi o pace, te ruva.
Un momento, Virtù! Sto passando un caffè. Sei come una creatura. E tu sei bella stasera, Carmela. Eh sì, Carmela, bella! La ronna è malavente e crapicciosa, e chi ci perdo tempo, ora accise. Ecco, così Vito si è imbarcata definitivamente. Per un lungo viaggio senza ritorno. Certo che quell'aria non è buona per la sua salute. È la punizione di Dio. Vito è passato sopra tutte le leggi dell'onore che per noi gente di mare sono sacre. Cadanese sogna! Non ci posso credere. È la verità. Mi chiamano la Capuana. Vito mi ha conosciuto là. Non poteva essere. Te l'avevo detto. Non poteva essere. È stato uno scherzo. Ma così, per passare il tempo. Che vergogna! Scusate, donna Concè. Non vi vergognate. Si sto ancora qua. Domani me ne vado. Tornate là, in quella casa. Certo. Domani è la festa di Piedigrotta. Ci sarà tanta allegria là dentro. La padrona sarà contenta. Madonna mia, non ci posso credere. Voglio bene, Vito. La strada la sapete. Io vengo subito, d'ingella a Carmela. Questo adoletto ti ha fatto un po' di stress. E io faccio una fatica. Amalia, intanto che ti vesti, io vado al caffettuccio, ti aspetto là. Momento! Voglio vedere come ti sei combinato. È soddisfatta la signora. Vestito fantasia a quadriglie. E sto cappello che piace tanto a te, fatto a barchetta. È quello devi portare. Sei pescatore. Proprio bene così attillata, siete una bellezza. Una volta. Pure adesso, donna Ro. A vedervi così, quanti ricordi. La festa di Piedigrotta di una volta, quella sì che era una festa. Che pazzie che combinate con quel sergente dei bersaglieri. Sì, Carluccio. No, si chiamava Alberto. Ah già, mi sbagliavo con quell'altro. Me lo ricordo come se fosse ieri. Stavamo tutti a cena, che risate, e lui geloso vi tirò quella bottiglia che per fortuna non vi cadde in testa, come era innamorato.
Ma pure voi, però. Sì, mi piaceva. Era così delicata. In che anno era? Era volgare, avanti Cristo. Per carità, non parliamo d'anni. Faccio una confusione. Vi potete accontentare. Siete una bellezza, donna Carmè. Non si... Non mi vuoi far credere? Già, perché voi non lo sapete. Tutta Napoli vi chiama Carmela Bella. La bellezza non conta, non si ha. Conta, conta. Lo so io, che non l'ho mai conosciuta. E mi devo accontentare. Poi dicono, non siate una ragazza onesta. E per forza, non mi guardi in faccia nessuno, che ha già fatto. Donna Carmè, la carrozza è una vittoria. Con due cavalli, che lussuria. Vito sarà contento. La festa di Piedigrotta venne una volta all'anno. E forse, chissà, sarà l'ultima volta. Oh, non incominciamo. Questa sera bisogna stare allegri. Mi metto la toilette da mascara, quella a fiori. Che dici, mi sta bene? Oh, donna Carmè, chi vuole male a voi questa sera deve schiattare. Ancora. E lasciatelo cantare, innamorato. Ah, io se fossi come voi, questa sera farei contenta tutta Napoli. Dimmela tu che chiesta, dimmela tu che chiesta, dimmela tu che chiesta, se non è amore. Iste amore, oi lì, oi là, e dice la mamma tua, si te vuoi far maratà. Carmela, dincilla, tu bello maritiello è sempre buona, si no tu resta sola, sola, sola e l'aria là, avrei tanta buona compagnia, tricca, tricca l'aria là, tricca, tricca l'aria là, tricca, tricca l'aria là, tricca, tricca l'aria là. Oh!
Pasqua, tra poco arriva la tua signora. Cristina, dove andate? Là, dove mi avete conosciuto. Mi aspetta. E Vito lo sa? Vito, non l'ho più visto. Che la non fa? No, non parlate così. Voi non sapete, non troverà più pace. Io voglio bene a Vito. Senza di lui non avrei conosciuto tante belle cose. E poi, ho voluto sapere. Per un momento ci ho creduto. È stato un bello momento. Non lo scordo mai più. È bella, agli occhi celesti. Come mare. Pasqua, è arrivato. Oh. Di trovarci qui al caffè. Sì, ma sai com'è? Non ti vedevo arrivare, ti sono venuto incontro. Stavo in benzina. Fosse successo qualche incidente. Con questa confusione passo una carrozza. Una sta distratta, è questione di un momento. Una disgrazia ti potrebbe capitare, no? La disgrazia mia sei tu? E quel cappello, come l'hai fatto? E chi lo sa, me lo sono trovato in testa. Leva da sto cappello, no, a me piace. Mi duole, piace a tutti e tu sei gelosa. Io gelosa e te? Ma fai pena, verità, ma
da vita non guardina, da lucetto valore, la serosa figlia a te.
dire che ho visto Cristina. Se ne tornavo là dove l'hai trovata. Avvocato, con quest'abito nuovo non hai paura di sporcarti? Chiamma Pasquà, non ti impangare. Guido, ti voglio tanto bene. Che ho sofferto. La mia vita la sai, Cristo in croce. Mi volevo salvare. Ma tu non l'hai voluto. E sei tu che mi fai tornare là dentro. E così sia. Ecco il primo paladino di Francia. Orlando Furioso. Mia cugina, ho rabbia. Sono venuto per ammazzarti con la mia turlincana. Il mio brando farà di te colpette. Alle armi! Alle armi! Ho brutto malgene! Alle armi! Alle armi! Per vendicare la sangue di Carlo Magno! Alle armi! Brutto magatese! Alle armi! Faccio un voto! Cercate vostro marito? Ancora non è tornato. Tre giorni, Gennaro, è qui con noi. Abbiamo avuto notizie, e questo siamo allegri. Sì, siamo allegri. A Capuana. Cristina! Io, è ritornata Cristina a Capuana! Oh, bene! Ma sì, è lei! Che fa lei? Qui, sali, Cristina, sali! Ti apri il portone, sali!